Ma allora è vero, tutte e tre di nuovo insieme, ma che meraviglia è questa? Giulia E non mi sembra che stiamo sempre insieme, appiccicati dalla mattina alla sera, alle cose che ci possono stare bene Ciao Ma ci ho pensato a noi tre là dentro, se andiamo a Parcellona, bella a Parcellona Eravamo tutti così affamati di vita Come ti chiami? Eh, Gemma Gemma Le cicatrici sono il segno che è stata dura, il sorriso è il segno che ci abbiamo fatto Che figata! Non lo so il montale via, mai Ma lo sai che significa? Che non abbiamo i soldi, ricca faccia e sbattolo fuori da casa! Io t'ho sempre voluto bene, t'ho sempre voluto bene! Perché? Da ragazzini se siamo fatti un patto, te lo ricordi? Gli anni più belli di noi Che siamo stati inutili Adesso metti un palo! L'anima brandelli Non fare mai compromessi sbeva con niente e con nessuno Le cose devono andare bene per te, ma perché altri Gli anni più belli di noi Gli anni più belli di noi Gli anni più belli di noi